Buongiorno bellezze, oggi micropittura dedicata alla costa italiana. Per prima cosa utilizziamo il pennello tondo numero 2 e un mix di marrone, arancione e giallo. Andiamo a creare dei rettangoli sparsi che saranno poi le nostre casette, sia sulla mano destra che sulla mano sinistra. Passiamo al design centrale, quello principale, che abbiamo tamponato già con uno smalto azzurro pastello. Prendiamo il marrone e una puntina di bianco e andiamo a creare sempre con lo stesso pennello i due promontori, uno più chiaro e l'altro più scuro. Per quello più chiaro aggiungiamo una punta in più di bianco. Ovviamente la stessa cosa la ripetiamo sull'altra mano. Rimaniamo sul dito medio, usiamo il bianco puro molto ben diluito e lo striping e cominciamo a dare forma al mare, alla risacca del mare, semplicemente tirando una linea e poi tamponando. Con il pennellino liner e il nero con una puntina di bianco creiamo le rocce sull'acqua. Continuiamo con l'ultima parte del design, questa volta prendiamo lo striping e il colore marrone ben diluito e cominciamo a creare il tronco e i rami molto curvi del nostro albero. Con lo stesso pennello e il grigio scuro ben diluito andiamo a creare una linea orizzontale e un'altra diagonale e con il bianco e il liner una specie di cubo che unisce le due estremità della linea. Marroncino molto chiaro, lingue di gatto e colore ben diluito per la pavimentazione. Ritorniamo dove ci sono le nostre casette. A questo punto prendiamo lo striping, un verdone molto scuro ottenuto dal verde puro più una puntina piccolissima di nero e andiamo a picchiettare con il pennello in modo irregolare alla base delle nostre casette e creiamo una sorta di pino sulla parte alta, come vedete in foto. Continuiamo sempre su quest'unghia, a questo punto con il liner cominciamo a colorare le case dei colori che più ci piacciono. Io ho utilizzato il bianco per quelle sull'estremità destra, un rosa e un color terra. Creiamo i tetti e con il liner appoggiamo e tiriamo un pochino il pennello per creare i rettangoli corrispondenti alle finestre. Al solito il design è ripetuto identico anche sull'altra mano. A questo punto prendiamo sempre i colori che più ci piacciono, ho usato il bianco, il lilla, il giallo e il rosa e con lo striping creiamo i nostri fiorellini semplicemente appoggiando e creando dei puntini uno vicino all'altro sulla parte bassa delle siepi. Ritorniamo al nostro design principale, prendiamo la lingua di gatto, cominciamo a creare con un verde molto scuro, picchiettando la parte più scura della vegetazione. Aggiungiamo una puntina di giallo per creare la parte più chiara. La stessa cosa facciamo alla base del promontorio con un marrone scuro e con il liner e il bianco molto ben diluito creiamo le onde che si infrangono sulla scogliera e le piccole barchettine, delle virgole e delle linee verticali. Sempre sullo stesso design diluiamo molto bene scusate, il verde e l'azzurro e andiamo a sporcare la parte che tocca la base dell'onda. Creiamo poi un marroncino molto chiaro per la sabbia. Torniamo sulle unghie dove c'è l'albero, anche qui prendiamo lo striping, il verde molto scuro e picchiettiamo come abbiamo fatto per le siepi delle case per ricreare la chioma dell'albero e la vegetazione alla base appunto della balconata. Ricreiamo poi dei punti luce aggiungendo una punta di giallo e andando a picchiettare soprattutto sulla parte alta dell'albero. Sul pollice ricreiamo con un azzurro bello pieno e il bianco il mare con qualche ondina e il suo gabbiano e la stessa cosa la ripetiamo sul mignolo. Stendo una passata di top coat effetto gel e questo è il risultato. A me piace tantissimo, è molto luminoso con una base madreperla
è molto estivo. Io come al solito spero che vi piaccia, vi mando un grosso bacione e ci vediamo al prossimo tutorial. Ciao ciao!